Ci sono frasi siciliane che non senti più, o che forse senti dire sempre più di rado. Sono parole che sembrano appartenere a un'altra epoca, un'eco lontana che risuona tra le pareti delle case dei nostri nonni. Eppure, basta sentirle pronunciare una sola volta, anche solo nella mente, e ti riportano subito a casa, a quell'infanzia fatta di cortili, di ginocchia sbucciate e del profumo del sugo della domenica. Sono un biglietto di sola andata per i ricordi più dolci. A Chiana e Porta Upani era il richiamo ufficiale che annunciava che il pranzo era quasi pronto. La voce di mamma dalla cucina era un ordine perentorio, ma pieno d'amore. Non c'era discussione, non c'era un dopo. Quando comandava mamma, si obbediva e basta. E tu correvi, con i soldi contati in mano, orgoglioso di quella piccola grande responsabilità. Non ti scantari, che non succedi niente. Questa non era una semplice frase, era un superpotere. La pronunciava la nonna dopo un brutto sogno, o il papà quando toglieva le rotelle dalla bicicletta. Potevi essere caduto, spaventato dal buio o da un tuono, ma quelle parole avevano un effetto immediato. Era la nostra camomilla, un'assicurazione verbale che tutto, alla fine, sarebbe andato per il meglio. A tia ti parra a panza. Lo dicevano con un sorriso bonario, quasi di ammirazione, a chi aveva un appetito insaziabile. Era detto a chi pensava sempre a mangiare, a chi chiedeva «è pronto?» ogni 5 minuti. Non era una critica, ma una constatazione affettuosa. In Sicilia, in fondo, avere fame è un buon segno, è un segno di vita. Fatti li cazzito e campi 100 anni. Un mantra, una filosofia di vita tramandata di generazione in generazione. Non era un invito alla maleducazione, ma un consiglio prezioso per vivere sereni. Occupa la tua mente e il tuo tempo con le tue cose, non disperdere energie nel giudicare o spettegolare sugli altri. La saggezza siciliana, in una frase sola, un vero e proprio elisir di lunga vita. Chi non voli fari, voli manciari. Questa era la frecciatina riservata ai furbetti di casa. A chi, al momento di sparecchiare o aiutare, si defilava con una scusa, ma era sempre il primo a sedersi a tavola con la forchetta in mano. Una frase detta con un'alzata di sopracciglia, un modo ironico per sottolineare la pigrizia selettiva di qualcuno. Arriminati e muoviti. Molto più di un semplice sbrigati. Arriminarsi significa darsi da fare, mettersi in moto con energia, scuotersi di dosso la lentezza. Era il grido di battaglia prima di uscire, quando si era in ritardo, o quando c'era tanto da fare in poco tempo. Il modo siciliano di dire «dai, sbrigati», ma con un'urgenza che ti entrava nelle ossa. Non fari scantusu. Lo scantusu era quello che si impressionava per tutto. Un insetto, una scena di un film, un rumore improvviso. Era un modo affettuoso per prendere in giro chi si spaventava facilmente. Un invito a essere un po' più coraggiosi e a non fare una tragedia per ogni piccola cosa. Spesso, dopo questa frase, partiva una risata generale che scioglieva ogni paura. Nzemmula si sistema. Insieme si aggiusta. Questa era la formula magica per ogni problema, grande o piccolo che fosse. Un debito, un trasloco, un cuore spezzato. Era la certezza che nessuna difficoltà era insormontabile, perché c'era la famiglia. Quando la famiglia si univa per risolvere, ogni peso diventava più leggero e ogni soluzione più vicina. Non mi fari spaddare tutto. Letteralmente, non farmi rovesciare tutto. Era l'ultimo avvertimento prima della tempesta. Quando la pazienza di un genitore era arrivata al limite, questa frase bloccava il tempo. Significava «smettila immediatamente o perdo il controllo», un avvertimento serio. Soprattutto a tavola, dove bastava un attimo per far degenerare la situazione. Futtitinni e camina. Se fatti li cazzito è un consiglio, futtitinni è la cura. È l'arte di lasciar correre, di non dare peso alle negatività, alle critiche, a ciò che non puoi controllare. È un invito a proseguire per la propria strada con leggerezza e determinazione. Forse, la filosofia siciliana più bella di tutte, un vero segreto per la felicità. Queste parole sono piccoli tesori, frammenti di un dialetto che è musica e poesia. Quale di queste sentivi dire a casa tua? Qual è la frase che ancora oggi ti fa sorridere o commuovere? Scrivimelo nei commenti, raccontami il tuo ricordo.
Leggerò ogni storia con affetto e preparo la prossima decina.